Mi emoziona. Mi emoziona il sole che trafigge i vetri di una chiesa e raggiunge il crocefisso, che di riflesso arriva nel mio cuore e lo riscalda. Mi emoziona la pancia gonfia di vita di una donna che sta per diventare madre. Mi emoziona lo sguardo di una madre vestita di nero, fuori pieno di dolore, dentro pieno di speranza. Mi emoziona un padre che gioca con suo figlio, non per perdere tempo, ma per divertirsi un po'. Mi emozionano due ragazzini, mano nella mano, appoggiati a un muro vecchio e sgualcito. Nella loro testa non ci sono problemi da risolvere, guerre da commentare. C'è solo il piacere di stare insieme. Nel loro bacio c'è l'eternità. Mi emoziona un prete in ginocchio tra la gente. Nella fragilità di un uomo che rappresenta Dio, nella fede semplice e piccola che rende possibile anche le cose impossibili. Mi emoziona un professore che ride con i suoi alunni, sapendo di non poter insegnare nulla, ma di assegnare l'unico compito per cui vale la pena studiare, l'amore. Mi emoziona un campo di pallone in terra battuta e 10 ragazzini che cercano di imitare Maradona, nella speranza di indossare un giorno la maglia della nazionale. Mi emoziona quel bosco fitto, che da lontano fa un po' paura, ma adesso che ci sono dentro, ne è valsa davvero la pena. Mi emoziona il mare d'inverno, che se ne sta lì ad aspettare un'altra estate, per riscaldarsi e calmarsi un po', per rilassare e divertire ricchi, poveri, vecchi e bambini. Il mare vuole bene a tutti. Non soltanto ai pesci. Mi emoziona la foto che sto per scattare, meno quelle che sono nei cassetti a prendere polvere. Mi emozionano i ricordi e il loro odore. Mi emoziona quella voce, quella chitarra, quella poesia, la luna e le stelle, le canzoni dei cantautori scritte prima del successo. Mi emoziona la vista dopo la nebbia fitta, la luce dopo una lunga galleria. L'autostrada di notte, l'inizio e la fine, le spine e le rose. Una ragazza. E quello che ho provato per lei. Mi emoziona un amico che mi ha perdonato. E un amico che ho perdonato. Mi emozionano i bambini. Non mi emoziona la guerra.